Ciao amici, benvenuti nell'area YouTube del Convento dell'Onato Ragazzi, hola amici, dove sei? Bertrand! Allora, rifacciamo la domanda Che non si è capito niente, da dove venite ragazzi? Trento, bravi Cosa festeggiate qui al convento? Ok, quindi se faccio la domanda Cosa sei? 21 Oh, bravi, allora avete bevuto giusto, non troppo Mi immagino che numero speravate fuori in inglese Ragazzi, chica, qual è il tuo nome? Sabrina No, mio nome è? Il mio nome è Sabrina Ok, e tu? Il mio nome è Serena Ok, molto bene Ok Ripetendo, il tuo nome? Il mio nome è Espera Ok, Stefano come me? Io hablo espanol Ok Mi chiamo Stefano Sei del cavron Mi chiamo Stefano Stefano Maffaculo Il mio nome è David Il mio nome è David Allora ragazzi 90 da Trento Siete pronti a cantare? Yeah Ok Mi raccomando Stefano lì fuori Fai il bravo che ti guarda con la colonna dell'occhio Ok? Attenzione Allora Siete pronti a cantare? Yeah Ok Vai Dedicata a lui Dedicata a Stem Verso Yeah Tanto sono il scema Vai Dammi Vai vai Le mani a tempo si in alto Vai Le mani a tempo vai Tutti? Vai Ehi Se non è stata le mani Non lo fate Sulle mani Se no non lo fai più Bravissima Potete anche saltare Magia Mi adorate appena Che non si fa molto Si Appunto ha detto Alle nove e mezza Ma io Se non fare tanto Posso che è nato D'addio Alle nove Solo Tanto Soppa Gattù Vai Dammi Sopra, sopra! Vemini ragazzi, vai! Qual è il tuo nome? Com'è che ti chiami? Veronica? Guardali Veronica! Però ti voglio sentire cantare, vai! Vemini ragazzi, vai! Vemini ragazzi! Guardali Veronica! Sei un vito, sei un vito, sei un vito per te, un entorno, sei la più bella ma possibile. Quasi esplodo quando ti dici dai E mi scusa perché fai con noi mi scusa Io ripeto a te che la morte sia giusto Quasi esplodo quando ti dici dai E mi scusa perché fai con noi mi scusa Io ripeto a te che la morte sia giusto Oh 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 Sei un figlio, sei un figlio per me Per te vivi, sei un figlio per me Per te vivi, sei un figlio, sei un figlio per me Per te vivi, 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 sei un figlio per me